Ode all'acqua Fresca, leggera e pura Zampillante l'acqua scende dall'alto monte con ritmo perenne Lungo il cammino scava un ripido lettino E sempre giù correndo intreccia arcobaleni Fra cento cascatelle riflette forme astratte Splendidi diamanti, scintillanti smeraldi Si infiltra nel condotto apposta preparato Ed entra nelle case, pronta per tanti usi Ahimè, cosa succede? Dal rubinetto scende un misto di zolfo e calce Nauseante acqua Eppure la paghiamo In van e lamenteli Ci portano a comprare acqua imbottigliata In plastica tappata